se si potesse mordere la mano gigante che ci afferra e distrugge come io fui morso da un topo il giorno che alla ferramenta mostravo la mia trappola brevettata ma non ci si può vendicare di quell'orco mostruoso che è la vita tu entri nella stanza cioè nasci e poi devi vivere logorarti l'anima ecco l'esca che prami è in vista una donna coi soldi che vuoi sposare prestigio posizione potere nel mondo ma bisogna darsi da fare e superare ostacoli e si le sparre davanti all'esca finalmente ce l'hai fatta ce l'hai fatta ma si sente un passo l'orco la vita entra nella stanza era inacquato e ha sentito lo scatto della molla e ti guarda rosicchiare il bellissimo formaggio e ti fissa con occhi ardenti e si fa torvo e ride e ti beffa e maledice mentre corri su e giù per la trappola finché il tuo tormento non gli viene a noia